questa è l'erba che dovrò tagliare tra due giorni c'è questa questa erba che è stragrande è un gusto che così ci girano intorno a tagliarla quando taglio l'erba perché vorrei vedere la sua fioritura intanto c'è anche il mio gatto qua e niente questa è l'erba che dovrò tagliare lunedì è cresciuta molto vabbè questa clip la vedrete anche nel video di quando taglierò l'erba ci vediamo